Oh man, guarda cosa c'è sull'avamposto Oh no Sai che sono due chest, votiamo Reaper ma Vota Reaper, vota Reaper Sì sì, sono due Ce n'è una sul tetto dei vestiti, vado a prendere Sono divertiti a metterle, traccate Lulù Porca troia Cosa c'è? Guardate le nave Aspetto che ci devo arrivare No no Cosa? C'è un keg della fortezza Si vedo, vedo, vedo Ma c'è anche un keg della fortezza sul Porca madonna Porca madonna Sto toccando tutto Non tocco tutto, tutto a sinistra Direi che il problema delle risorse non si pone più Ah, già Il keg li sto volutamente evitando Ah no, vabbè, li ho caricati Erano in mezzo, me li ha chiamato Dai, riperci lì Non mandiamo l'atena che possiamo vendere per... Fate questi token Porca roia A parte che Fede, scusami Hai visto quanto ha fatto il pelo a un barile che è qua? Sì, è... Sì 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 Beh, ma... Infatti che devo attaccare per la sciaruppetta Quindi mettiamo i barili in punta Un po' di capa nato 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 Beh, andai in direzione riper Eh, vado a vendere un pesce Pesce Pesce? Eh, cosa da trofeo? Ehm, cosa da trofeo? Spruzzerò l'oruggine da trofeo Allora Adesso vedo se c'erano altre Pesce in giro Io vedo un po' le risorse Ah, che bella Quando siamo affondato, ma improvvisamente non lo rimpiange casita Paul, to party Senti, io vado a vendere già la bandiera di Atena qua Tanto conta Ho controllato oggi Prima ho venduto una bandiera a tier 5 E mi ha fatto liberare quella cim E me è infatti Ma che hanno detto che è identico a quella Sì, sì Ah, c'è ancora anche della fortezza Aspetta, te lo metto a tiro Era sul pontile Lo metto bello acceso Così ci distrugge la nave Oh, e si spiega Sono anche gli altri che fanno contro Ecco qua Allora, vado a vendere Tu vai al reaper Sì Ok, sì Vede, c'è solo uno scenario in cui io potrei chiamarti e ritornare in nave Ed è quello in cui Trovo delle luce di mare E più Ah, Kraken! Cazzo, sto tornando, sto tornando Ah, puoi farci esplodere i barili, Kraken? Ehm, chi cazzo ne so io Lo facciamo visto che... Eh, mettiamo... Ecco, porca madonna Mi hai rilasciato subito Mi hai rilasciato subito Hai visto No, io credo nella sloop Non si riempie così in fretta Ehm, non so come siano i keg Eh, siamo affondati adesso Ma che palle! Porca madonna Vabbè, io torno in nave Tu prendi la scialuppa O il contrario Come ti pare? No, prendi la scialuppa Prendi la scialuppa Ok Tu rientro già Sì, ma è maledetto stava in posto Sto loot è gigacursed in realtà Sì, esatta Sì, esatta Ehi, c'è Non c'è Non c'è da un'ottima cosa Perché non c'è da un'ottima cosa La nave c'è tutta l'appuntanerita comunque Ah, che incidenza No, da loro a questo punto Se c'è un'ottima capo è il tempo di rifare il source labor Poi facciamo un fortissimo Però almeno faremo qualche tir Lo faremo, cazzo Sì, sì E vendere proprio questa roba senza tir A questo punto Adesso che sono andati i barili Stavo per direi C'è una bandiera del Ripper Banani vendolo Eh, tu non hai idea Di che cazzo ci sta succedendo